Pour notre dernière balade, nous avons quitté le parc national du Grand Paradis et nous sommes venus tout au fond de la Val Tournanche, au pied du Cervin. Notre objectif du jour est le refuge Oriondé, perché à 2885 mètres d'altitude. On peut l'atteindre avec une marche facile depuis le centre du village de Breuil-Chervigne, qui se trouve à 2050 mètres d'altitude, ou alors on peut profiter du service taxi mis à disposition par la gestion. Le refuge, après de longs travaux de rénovation, a ouvert à nouveau en 2012. Il rifugio Oriondé Duca degli Abruzzi appartiene alla famiglia Machignà, il vecchio zio Amato Machignà aveva avuto l'idea brillantissima nel 29 già di pensare ad un rifugio che desse ospitalità e desse aiuto agli scalatori del Cervino e riuscì a realizzare quest'opera grazie all'aiuto del Duca degli Abruzzi, che era un grande alpinista anch'egli e che lo finanziò in qualche modo e lo aiutò nella sua opera. Naturalmente lo costruì anche con l'appoggio della strada, che comunque logisticamente era importantissima. Adesso i suoi eredi, io ho sposato uno dei nipoti dei miei Machignà, hanno deciso di rimetterla a posto e ci siamo messi in gioco e abbiamo cercato di riaprire e di dare di nuovo questo servizio a tutti gli alpinisti e a tutti gli amanti della montagna. La gestione del rifugio è stata improntata a dare ospitalità, naturalmente a chiunque ami la montagna. Abbiamo diversi tipi di clientela, abbiamo le persone che amano soltanto la montagna e decidono di salirvi, visto che l'accesso è molto semplice, dopo 2 ore di passeggiata si riesce ad arrivare, chiunque può arrivare, oppure i veri e propri alpinisti, generalmente molti stranieri ma anche tanti italiani, che o in andata o in ritorno trovano comunque un'accoglienza calda, un po' di riposo e magari una tazza di caffè o di tè che possa rinfrancarli. Abbiamo molti alpinisti che cercano o scelgono l'Oriondé proprio come base di partenza o come base di arrivo, e poi tanti turisti che anche soltanto per un'esperienza con i bambini, con la famiglia, per essere a contatto con l'alta montagna in questo caso, si rivolgono a noi et sono ospitati gentilmente, naturalmente. Alors on est venu ici pour faire le Cervin, pour réaliser mon rêve, parce que j'ai toujours voulu faire le Cervin. Puis grâce à mon chéri, il m'a amené ici. On a choisi de venir à cet hôtel, ça nous permet de faire une meilleure nuit qu'en montagne. Donc on part de 2008, ça va être un petit peu plus long pour demain, mais on va être mieux reposé parce qu'on a quand même des belles chambres avec le confort, la douche, tout ce qu'il faut. Et du coup ça va être mieux, je pense, pour demain, même si ça va être un petit peu plus long. Io non sono un alpinista, sono un escursionista e riesco a arrivare anche molto in alto se mi aiutano, e mi piace quindi camminare con altre persone, quindi per dormire ad alta quota, per dormire in un rifugio non serve tanto, serve solo un bel paio di scarponi. La soirée passée en terrasse avec un bon livre face au panorama vaut bien l'effort de la montée. Le refuge Oriondé, comme d'ailleurs beaucoup de refuges en Vallée d'Aoste, est comparable à un petit hôtel. La cuisine est soignée et propose tous les plats de la tradition. Et nombreux sont ceux qui montent pour goûter les spécialités de la chef Paola. Mi sono tolta qualche piccola soddisfazione perché vedo che comunque la gente non necessariamente viene su per la scalata al Cervino, la passeggiata del Giro del Cervino, cose del genere, ma viene proprio per assaggiare i miei piatti, che non è male. E poi effettivamente qui all'Oriondé su questa terrazza si gode una vista che è impagabile come colori, come luci, si vedono gli animali a 2 passi che vengono a mangiare il sale che ogni tanto spargiamo qua perché ci fanno compagnia, e la gente vedo che effettivamente arriva e non ha voglia di andare via.
coucher du soleil est un spectacle merveilleux. Quand le fond des vallées est déjà enveloppé par la nuit, le sommet des montagnes est encore touché par les derniers rayons de soleil. Le refuge dispose de 8 chambres. Toutes sont équipées de chauffage et salles de bain privées. Chaque chambre porte le nom d'un sommet des Grandes Murailles, tous bien visibles depuis le refuge. Certains alpinistes dorment en tente à côté de la structure. Pendant la nuit, on peut regarder les lumières des lampes frontales qui bougent le long de la voie de montée au Cervin. Si le coucher du soleil est merveilleux, le lever est époustouflant. Qu'on soit alpiniste, marcheur ou qu'on y arrive en taxi, une nuit au refuge est une expérience inoubliable.